Imprendibile per decenni, un truffatore seriale ma vecchio stile, niente iPad, meglio la vecchia agendina, una rete di contatti senza tracce perché coltivati senza l'ausilio dei social sul web. Un uomo in continuo spostamento e dal profilo ai margini. Ecco perché la polizia di Treviso conosceva Loris Pegorin ma non riusciva a mettergli le manette ai polsi. Il 67enne re dei raggiri dall'aspetto distinto ma dimesso, secondo gli inquirenti ha accumulato vere fortune. Solo negli ultimi mesi ha sottratto qualcosa come 100.000 euro a vittime in tutto il Veneto ed anche oltre. Internet lo usava, ma soprattutto per monitorare siti di scambio prodotti e individuare potenziali vittime, da gabbare con un sistema inossidabile, quello degli assegni scoperti. Il suo aspetto e i suoi modi facevano il resto. In questo modo si accaparrava merce senza pagarla e poi la rivendeva. In particolare di merce di grosso valore commerciale, quali Rolex, pietre preziose e lingotti d'oro. Bottini considerevoli di questo viveva Pegorin, eppure era capace di bruciare tutto in poco tempo, dilapidando quanto sottratto. Per questo spesso viveva ai margini, frequentando dormitori pubblici e anche la Caritas. Alla mensa dei poveri lo hanno visto più di una volta, non potendo pensare che fosse il re delle truffe. Un uomo dai 1000 volti che quando doveva mettere in atto i raggiri tornava ad essere un personaggio da film, usando anche un autista. Al volante, incredibilmente, c'era una delle sue ex vittime, un uomo messo in ginocchio proprio dalla truffa di Pegorin, ma che invece di denunciarlo gli si era riavvicinato sperando di recuperare qualcosa dall'attività illecita del 67enne. Quando l'hanno finalmente bloccato, sabato scorso, Pegorin aveva appena fatto festa per l'ultima truffa compiuta fuori regione. Aveva da poco compiuto una truffa ai danni di un commerciante che aveva ad oggetto una affettatrice da collezione dall'ingente valore commerciale. Un prodotto da oltre 12.000 euro. Al ritorno si era fermato a Cortina per gustarsi un pranzo in un ristorante di lusso, ma la polizia era sulle sue tracce, lo ha riconosciuto e segnalato, facendo scattare la trappola lungo l'autostrada all'altezza di Vittorio Veneto. Arrestato e portato in carcere a Santabona, l'accumulo di pene potrebbe costargli 13 anni di galera, la fine di una carriera vissuta sul filo dell'inganno.